Anche prima? No, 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 erano quelli che avevano segnato con il Blackbird Eh, Blackbird è uno... Guarda che... Si, si, no, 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 se c'è il fantasma non si vede Oh, da destra, mi hanno cecchinato Eh, guarda dove sto Sono qua, sono tre, uno là dentro, uno là dentro Lo vedo A terra la taglia Sì, altri da dentro L'altro è lì A terra E la kill te l'ha dato a te, Joe Tanto a me non sia mai che questa partita mi dia kill Fatto altri mille punti, mille kill, mille danni per fare un'altra kill Enemy UAV, over here Eh, ogni volta qualcosa in carrello, per favore Ti rega, ma l'ho a questa partita Sempre ogni volta, 16.000 a tutti Joe, prendi... Eh, noi tiriamo altri block web intanto Eh Questo è pronto a salvare la partita del scerno, mi va lentissimo Enemy UAV, over here Moving Va, va, prendi la taglia Questi qua io comunque le darò fuori safe Dov'è la nostra taglia, ragazzi? Non me la fanno vedere? Ah, è super serve Questi qua teniamoli fuori safe Voi devono venire loro, eh Non è che... Ragazzi, vi lascio Prendiamo tipo queste case Prendiamo tipo queste case Io... Da queste parti Prendiamo la piscina, piscina, piscina Prendiamo sopra la piscina Eh, non posso, ce l'ho a pure Anch'è Hanno pure i fantasma, quelli da destra Oh, si stanno... Sì, sì Oh, cecchino da pompiere La sinistra mi stanno a cecchino La sinistra mi stanno a cecchino Oh, cecchino da pompiere mi mira, merda La sinistra, sopra la montagna, mi sparano giù Questi hanno uno anche sotto i pompieri, eh Andrei messo qua sotto, ce ne sono quattro Quattro Cioè tre Io non avevo capito che fossero là sotto Che per no non ti farei mai andato Non sapevo che li avessi uccisi, o che fossero scappati Perché ti vedevo tranquillo Eh, cerca di... Ti devo andare a pompiere No, ce l'ho bisogno a piscina a pompiere Non ti conviene Sono tre team No, infatti io non c'è l'entrata C'è pure i cecchini che stanno arrivando Non c'è l'entrata così Prendiamo sopra la piscina Eh, andrà a me Mi hanno cecchino da destra, da sinistra Dovevo entrare a mettermi le piacce Sì, no, la mia stavo cecchino andando a me Fini sotto da me Il tuo team, mate, is redeploying Stand by Prossanieri, se prete, muoio Comunque quelli sotto non... Vai, vai E non mi sentate che erano armi da lasciarti Cioè, origine o brue Ma ammazziamo questi qua sotto, raga, scusate Sì, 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 ora li ammazziamo Andiamo Sì Tu è solo la pistola, quindi vado qua Entrere in safe Andiamo La pesce le due armi Sì, sì Sì, ma non abbiamo Defecato Cioè, abbiamo a destra Abbiamo a destra il team di cecchini e la taglia Tutte e due No, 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 entriamo in safe Poi ci prevediamo Eh, ma ci sono due team Taglia, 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 prendi la taglia Ah, prendi io Ah, vaffanculo Sta crossando uno? No, non è in giro Ah, ok Sì, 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 lo vedo E tre scottene C'è un botto Gli ho fatto male Se sapevo che c'era il cecchino non gli speravo Non fate tutto sto macello, io non ho fatto la pena Sì, sì, vado Prima però non me l'ha presa, eh Eh, vabbè, per senso Infatti non me l'ha presa di nuovo Perché? Troppo i contratti Aspettate Dove sta giù l'altro? Dietro? Manca l'altro, mi ha detto la balla di pieno Sì, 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 l'ho fatto malissimo Oh, mi spara un altro team da parcheggio Eh, l'ho distrutto L'ho distrutto quello di un altro team da parcheggio Questa è caccato Terra Grazie, c'è un altro team da parcheggio Quello dove sta il carrello L'ho ucciso Parcheggio, dove sta il carrello Non li vedo Questa safe mi ricorda quella di un Matt K Non li vedo quelli sopra il carrello, andrani Eh, mi hanno sparato da lì, non so dove si vanno esattamente Non è che stanno lassù Può essere anche sì Allora, mi ricorda la safe di Matt K Questa Ragazzi, a me questo lancio Mi piace, ce ne sono quattro Entriamo qua dietro al Moretto Sono cinque, sono Io non entrerei ancora Ehi, qua sto safe Possiamo anche continuare da là Però quello dicevo, siamo di qua Penso andare oltre Lo fermo, lo puoi picchinare? No Terra Terra Gente a terra, mamma Siete tutti voi che kill Occhio che magari a storage potrebbe arrivare gente da storage C'avete tutti la maschera? Io sì Joe non ha risposto, ma ha preso un po' un consiglio Colpi di assalto e ne avete qualcuno in più? Non tantissimi Io sono andato a rottare un cadavere Io, di 90 Vabbè, 90 vanno bene Eh, Old Druin Spara un caricatore Eh, quello che sto controllando io Non ti preoccupaggio Però le armi a me farebbero comodo perché non ho né il fantasma Non vedo il flerio Bra mio, voleva il ping per fuori Eh, vedi, io ti volano il fantasma 21 persone, continuano ad avversare No, vediamo Eccolo, sta lassù uno Hanno arrestato Hanno arrestato, sta lì Copicato? No, mi ha sprecato colpo Ti stanno a massacrare però Si, si, andiamo ora Occhio, qua nelle tente ci potrebbe essere qualcuno Cioè, li vanno a mettere là sotto? Cioè, inquisizione Tiro una bella granataiesca Io ho tirato una granataiesca così mi sono entrato tranquilli Quasi, quasi un'altra Cioè, non fa rumare la granataiesca Si è bloccato Ok C'è un po' di saltare E ragazzi, c'è gente qua? C'è altri, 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 attento Eh, bravo, mi stanno a dire Non dovevo entrare Eh, stava pure il pompa del FAMAS Ecco con cosa mi ha shottato Gioco con il pompa del FAMAS Tutti le corazzi mi ha levato Tutte le corazzi No, il pompa del FAMAS Non entra l'andrami, shotta Attento Shotta, eh, il pompa Perfetto Bene Gli ho fatto espadarci quattro a mezz'aria No, vabbè Eh, quello là È quello che diceva il pompa del FAMAS Che coglione Il pompa del FAMAS, ragazzi Mi credo Scusate tanto, vi visto L'accessorio, ho mai visto in tutta la storia di Call of Duty Mai sape da nessuno Solo questo rotto in culo Cioè io non me l'ho aperto Perché mi avevano C'era bisogno Questo qua mi ha guardato